qualcuno sostiene che il caso non esista ed io inizio a pensare seriamente che abbia ragione. Cosa è successo? Circa un paio di giorni fa, un simpaticissimo membro della community che risponde all'altrettanto simpatico nickname di Ultracorpo mi ha chiesto di parlare dei programmi della Wise ed in particolare di uno che è in grado di gestire tramite una comoda e semplicissima interfaccia lo spegnimento, la disconnessione, il riavvio del computer, l'ibernazione e così via. Gli ho promesso che lo avrei fatto quanto prima. Ebbene, neanche 5 ore dopo fa il suo ingresso nel mio studio un cliente che mi pone questo quesito. Suo figlio resta da solo a casa tutto il pomeriggio e ha diritto ad utilizzare il computer solo per un'ora, perché trascorsa questa deve studiare. E mi chiedeva se ci fosse un modo per spegnere automaticamente il computer ed impedirgli di rieffettuare l'accesso prima che lui avesse fatto ritorno a casa. E naturalmente, immediatamente, mi è venuto in mente il programma suggeritoci da Ultracorpo. Nuovamente ho preso questa cosa come un segno del destino e sono qui a presentarlo anche a te. E allora andiamo a vederlo insieme. Ti senti pronto? Iniziamo! Naturalmente, e come al solito, come prima cosa andremo a procurarci il nostro programma. Per farlo la procedura sarà sempre la stessa, quindi portiamoci sul nostro browser e nel motore di ricerca andiamo a digitare come di consueto Gentiluomo Digitale. Effettuiamo la nostra ricerca e facciamo riferimento al primo risultato, quello relativo al dominio www.gentiluomodigitale.it. Apriamo il sito e portiamoci subito nella sezione Downloads, quella qui in alto. Una volta aperta la pagina, scendiamo un pochino più in basso, fino ad individuare questo software, quello che si chiama Wise Auto Shutdown. Per scaricarlo clicchiamo sul pulsante azzurro File Download e vedremo che partirà lo scaricamento e il programma sarà subito trasferito sulla nostra macchina. Una volta scaricato andiamo a fare doppio clic sul file compresso e potremo chiudere il browser retrostante. Per effettuare l'installazione andremo a fare doppio clic sull'unico file presente nella cartella compressa. Ci verrà chiesto di accettare che vengano apportate modifiche al dispositivo, cosa che faremo cliccando sul pulsante Sì. Partirà a questo punto l'installazione del nostro programma e prima di continuare potremo chiudere la cartella compressa retrostante. Andiamo a cliccare su questo pulsante per accettare i termini del contratto di licenza e clicchiamo quindi sul pulsante Avanti. Lasciamo il percorso di installazione esattamente come impostato dal programma e ancora una volta andiamo a fare clic su Avanti. Arrivati alla pagina di riepilogo ci basterà fare clic sul pulsante Installa per procedere quindi con l'installazione. Ed ecco fatto, il software è stato installato sul nostro PC e sul desktop è già comparsa una icona da cui potremo andare a lanciarlo. Nell'ultima finestra di installazione potremo togliere il segno di spunta da View the User Guide and Release Logs perché non ci interessa e lasceremo invece il segno di spunta su Avvia Wise Auto Shutdown per avviare automaticamente il programma. Fatto questo andiamo a fare clic sul pulsante Fine. Ci verrà chiesto nuovamente di accettare che vengano apportate modifiche al dispositivo e nuovamente andremo a cliccare sul pulsante Sì. Ed eccoci nell'interfaccia principale del nostro programma. Le prime cose che possiamo notare sono che innanzitutto il software ci parla direttamente in italiano, perché infatti va a recuperare la lingua di sistema ed utilizza quella per impostazione predefinita. Inoltre l'interfaccia è estremamente semplice, lineare e comprensibile. È suddivisa sostanzialmente in due parti. Nella parte a sinistra abbiamo l'elenco delle attività che possiamo andare a programmare, e cioè lo spegnimento del computer, il riavvio, la disconnessione dell'utente, l'ibernazione, la sospensione e il blocco schermo.
Mentre sicuramente lo spegnimento e il riavvio sono chiari a tutti, probabilmente varrà la pena spendere due parole per spiegare le differenze tra una disconnessione, un'ibernazione, una sospensione ed un blocco schermo. La disconnessione, infatti, comporterà appunto la disconnessione, ovvero il logout dell'utente attualmente connesso e tutti quanti i programmi aperti verranno chiusi automaticamente. L'ibernazione invece va a creare un file che è sostanzialmente una fotografia dello stato del computer con tutti i programmi aperti ed i lavori in corso e metterà il PC in uno stato di quiescenza in attesa di venire svegliato appunto da questa ibernazione. La sospensione invece va a porre il computer in uno stato di sonno e nel caso in cui la corrente dovesse andare via o dovesse scaricarsi la batteria, verranno persi tutti i dati non salvati, cosa che invece nel caso della ibernazione non succede. Ed infine abbiamo il blocco schermo, che serve nel momento in cui il PC è protetto da password a rendere impossibile a chiunque si avvicini di guardare il nostro lavoro senza conoscere la password stessa. Per quanto invece concerne le varie programmazioni che possiamo fare per le attività sulla sinistra, abbiamo diverse opzioni. Possiamo far verificare uno di questi eventi a sinistra ad una data ed ora specificate. Ovviamente questo avverrà una sola volta. Oppure possiamo andare ad impostare l'esecuzione di una delle attività sul lato sinistro a partire da un tempo determinato, quindi una specie di countdown, per esempio 1 ora e 30 minuti. Naturalmente tramite queste finestrelle, come nel caso precedente, possiamo andare a modificare a nostro piacimento queste informazioni. Abbiamo poi la possibilità di attivare uno degli eventi sul lato sinistro tutti i giorni ad una determinata ora tramite la programmazione giornaliera. Infine potremo anche scegliere di far verificare l'evento sul lato sinistro durante l'inattività del computer, espressa in ore e minuti. Per cui se per esempio io non toccherò in questo caso il computer o il mouse per 15 minuti, verrà effettuata la relativa attività programmata. Ma a questo punto andiamo a fare un esempio pratico e supponiamo di voler riavviare il nostro computer tra un minuto. La prima cosa da fare sarà naturalmente scegliere sul lato sinistro la relativa opzione e quindi riavvia. Dopodiché dovremo fare la stessa cosa sul lato destro, selezionando in questo caso il nostro conto alla rovescia e impostandolo per 0 ore e 1 minuto. Fatto questo, ci basterà cliccare sul pulsante attiva per avviare questa procedura. Ma prima di farlo diamo un'occhiata qui in basso a sinistra, perché abbiamo la possibilità di essere avvisati 5 minuti prima che il processo venga eseguito e soprattutto di proteggere la nostra attività con una password. Per farlo, naturalmente ci basterà mettere un segno di spunta sulla relativa voce e scegliere una password qualsiasi. Potremo vedere la password che abbiamo impostato cliccando sull'occhiolino e nasconderla cliccando una seconda volta. Naturalmente successivamente questa password non sarà più visualizzabile. Clicchiamo quindi sul pulsante attiva, verremo informati che il programma sarà ridotto ad icona e che potremo fare doppio clic su questa icona nell'area di notifica per aprirlo. Se vorremo, potremo anche chiedere di non mostrare più questo avviso ogni volta che impostiamo qualcosa segnando la relativa casella. Clicchiamo quindi su OK e attendiamo che il computer si riavvii. Aspettiamo quindi un minuto. Ecco fatto. Naturalmente, al di là dell'esempio portato dal mio cliente, sono letteralmente innumerevoli le occasioni in cui questo programma potrebbe esserci utile, come ad esempio costringerci ad andare a letto ad una determinata ora e non fare sempre le ore piccole al PC.
Queste sono operazioni che sarebbe possibile fare anche con la pianificazione automatica di Windows, ma va sicuramente detto che questa interfaccia nella sua semplicità ci agevola tantissimo il lavoro. E siamo giunti al termine anche di questo video, ma come di consueto un video non è completo se non ho ringraziato anche te per avermi fatto compagnia fino a questo punto. E detto questo, non mi resta che salutarti e darti come sempre appuntamento alla prossima.